Tira, porta e tira, lungo spazio e femmine Sui sciori appena nati, con i famori già finiti Questa è violenza sulle donne, questa è violenza sulle donne Non mi permettono di esprimere la mia sessualità State vedendo? Eh? Guardate? Sei fuori, sei fuori, sei fuori Io ho la libertà di vestirmi come mi pare, di andare in giro come mi pare Io posso essere chi voglio se non do fastidio a nessuno e se non faccio del male Sono una donna libera, potere alle donne Non siamo solo oggetti sessuali, signora, siamo molto di più noi Ribelliamoci A questo siamo ridotti praticamente Ma sto riprendendo me Mi stai riprendendo a me Guarda che sono verso di me Mi stai riprendendo a me È verso di me Ecco a cosa ci costringe la società A fare il burattino per 1300 euro di merda al mese Perché siete schiavi voi, schiavi Io sono ridicolo ma sono libero Sono una donna libera, sono una femmina libera Sono una donna libera Ti vogliono Non avrei mai il mio corpo Non avrei mai il mio corpo Preservativi per tutti Riprendi, riprendi Dira i preservativi a tutti Sesso libero, sesso sicuro Viva l'amore Viva le femmine come me Applausi Applausi Grazie a tutti Grazie a tutti Adesso andiamo a cercare di venire con il zio Sì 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 Grazie a tutti